soltanto quando passa. È stata chiesta una poesia d'amore. Silenzio! La poesia non l'ho scritta io, ma è di Gibran Khalil, detto il profeta, che è la poesia più bella del mondo e di tutti i tempi. Quando l'amore ti fa cenno, seguilo, per quanto duri e scoscesi i suoi sentieri, e quando le ali sue ti avvolgono, cedigli, anche se la spada nascosta tra le sue piume può ferirti. E quando parla, credi a lui, anche se la sua voce può infrangere i tuoi sogni come il vento del nord devasta le rose. Perché anche se l'amore ti gratifica, ti esalta, puoi crocifiggerti. Anche se vuole la tua crescita, ti sfronderà. Anche se sale alla tua cima per carezzare i tuoi rami più teneri, tremanti nel sole, scenderà le tue radici per scuoterle dal loro abbraccio alla terra. Come le foglie del Gran Turco, l'amore ti raccoglie intorno a sé e ti batte per denudarti, ti setaccia per liberarti dal cartoccio, ti macina per purificarti, ti impasta fino a renderti docile e poi ti consegna al suo sacro fuoco affinché tu possa diventare sacro pane per la sacra festa di Dio. Tutte queste cose ti farà l'amore, affinché tu possa conoscere tutti i segreti del tuo cuore e con questa colpevolezza diventare un piccolo frammento del cuore della vita. Ma se cercherai soltanto i piaceri dell'amore, allora sarà bene che tu esca dal tempio dell'amore nel mondo senza stagioni, dove riderai ma non tutte le tue risate e piangerai ma non tutte le tue lacrime. Si dice che l'amore non ha altro desiderio che soddisfare se stesso, ma se tu ami devi pur avere dei desideri, che questi siano i tuoi desideri: sciogliersi, sciogliersi, sciogliersi ed essere come un torrente che scorrendo canta la sua melodia la notte, conoscere il dolore dell'eccessiva tenerezza, restare ferito dalla tua stessa comprensione dell'amore e sanguinare volentieri e con gioia, alzarti all'alba con un cuore alato e ringraziare per un altro giorno d'amore, tornare a casa ad imbrunire con gratitudine e poi addormentarti con una preghiera nel cuore per l'amata. Grazie. Chiedo scusa a tutti gli amici, prima di tutto il se questa è la ora, io questa sera non amo più.